quella qui sotto da molto tempo. Voglio scoprire qualcosa in più sulla nostra ladra di gioielli. Ho verificato le impronte. E a meno che non abbia perso molti chili, ha usato le impronte di qualcun altro. Quindi è davvero in gamba. Può darsi, ma noi abbiamo un localizzatore sulla collana. Certo, ho fatto un controllo incrociando l'indirizzo a cui è tornata, con i dati della polizia sui furti in case di lusso e... Selina Kain. I database sono pieni di fughe all'ultimo momento, soffiate di ricettatori. È molto brava, ma il terreno le sta franando sotto i piedi. Dovremmo mandarle la polizia prima che rivenda le perle. Non lo farà, le piacciono troppo. E non stava cercando quelle. E cosa cercava allora? Le mie impronte. C'era toner prestampante misto a grafite sulla cassaforte. Le rileva facilmente e non è rintracciabile. Affascinante. Dovreste scambiarvi gli appunti davanti a un caffè. Ora vuoi sistemarmi con una ladra di gioielli? A questo punto la sistemerei con uno scimpanzé se la facesse tornare nel mondo. Non c'è niente nel mondo per me. Ed è questo il problema. Ha appeso maschera e mantello, ma non è andato avanti. Non ha provato a rifarsi una vita, a cercare qualcuno. Alfred... Io avevo trovato una persona. Lo so, l'ha perduta, ma questo fa parte della vita, signore. Però lei non sta vivendo, sta aspettando nella speranza che le cose peggiorino. Ricorda quando ha lasciato Gotham, prima di tutto questo, prima di Batman? È stato via 7 anni. Per 7 anni l'ho aspettata sperando che non tornasse più. Ogni anno facevo una vacanza, andavo a Firenze, c'è un caffè sulle rive dell'Arno. Ogni sera andavo a sedermi lì e ordinavo un Fernet Branc. E avevo un sogno. Che un giorno, guardando tra la gente ai tavoli, l'avrei vista lì con sua moglie e magari con un paio di marmocchi. Lei non mi avrebbe detto una parola e nemmeno io a lei. Ma entrambi avremmo saputo che ce l'aveva fatta, che era felice. Io non volevo che lei ritornasse a Gotham. Ho sempre saputo che non c'era niente per lei qui, solo drammi e sofferenze. E volevo che avesse qualcosa di più di questo. E lo voglio ancora.